Benvenuti amanti dell'uncinetto, sono Elena e che tu sia qui per imparare, per trovare l'ispirazione o semplicemente per condividere la passione di questo antico ma sempre innovativo hobby, sei nel posto giusto. Non dimenticare di iscriverti al canale e ora via al video progetto. Aggiorniamo la rubrica delle mattonelle. Oggi non vi faccio impazzire con i conti, ma ci divertiamo con la classica mattonella granny. Voi direte, vabbè, 2 colori sarà noiosa. No, non sarà noiosa perché vi faccio divertire un attimo con la parte centrale. Infatti ho preso 2 colori proprio per differenziare la parte centrale della mattonella e quella esterna. È normale che ognuna di voi è libera di usare tutti i colori che vuole oppure utilizzare un colore unico. Intanto io uso del cotone numero 3, lucido come notate, e vi serve anche un paio di forbici e l'uncinetto numero 3. Ora iniziamo subito a metterci all'opera. Andiamo a lavorare direttamente con le catenelle, così abbiamo meno lavoro in seguito. Fate il cerchio più piccolo, prendete il filo e non lo stringete, lo lasciate lì. Poi andiamo a fare altre 4 catenelle per un totale di 5. 1 2 3 4 e 5. Ora rientro qua nel primo, vedete, prendo il filo e passo tramite tutto quello che ho sull'uncinetto. A questo punto il capietto più piccolo lo stringo, che diventa un nodino, e lo andrò a lavorare qui nel cerchio che si è formato. Ci alziamo con 1 2 3 catenelle, carico l'uncinetto, entro qui in questo cerchietto e vado a fare una maglia alta. Poi 2 catenelle di separazione, carico e vado a fare un punto granny. Allora, il punto granny è un punto formato da 3 maglie alte lavorate sempre nello stesso posto. Essendo che in questo caso noi abbiamo proprio la parte centrale della mattonella, dovremo lavorare tutti e 4 i punti granny nello stesso posto. Quindi finito il punto, 2 catene di separazione, carichiamo, andiamo a fare l'altro lato. Essendo una mattonella quadrata, i lati sono 4. 2 e 3, 2 catenelle, carico, vado a fare anche l'ultimo punto granny. Poi abbiamo il primo che è da finire perché ci manca un punto alto. Io sto qua perdendo il capietto iniziale, eccolo qua. In pratica, lavorandolo direttamente in seguito non dobbiamo più nasconderlo o bloccarlo, semplicemente con le forbici andiamo a tagliare. Poi andiamo a fare 2 catenelle, quindi 1 2 3 il quarto angolo, carichiamo maglia alta e ci chiudiamo qua sulla prima che abbiamo fatto, quindi contate 1 2 sulla terza catenella con una maglia bassissima. La maglia bassissima si prende il filo, si passa in mezzo al lavoro fatto e anche sull'asola che abbiamo sull'uncinetto. Ora dobbiamo arrivare qui nell'angolo, cammino facendo un'altra maglia bassissima sulla maglia che abbiamo davanti all'uncinetto, entro qui nello spazietto, maglia bassissima e sono arrivata nell'angolo. Ora cominciamo la seconda riga. La seconda riga è molto facile perché dobbiamo andare a lavorare semplicemente sugli aumenti e andremo a separare gli aumenti, gli angoli con una catenella. Quindi mi alzo con 3 catenelle, carico, faccio una maglia alta, faccio 2 catenelle di separazione, carico e rientro qui e faccio un punto granny. Quindi il mio aumento sarà sempre formato da un punto granny, 2 catenelle, un punto granny. La classica mattonella. Ora per arrivare qui faccio una catenella di separazione, carico e mi sposto direttamente e faccio sempre punto granny, 2 catenelle
punto granny. Questo è da fare per gli altri due angoli, poi qua vi ricordo che vi manca una maglia alta all'inizio che li andremo a fare insieme. Quindi catenella, carico, vado qui, semplicemente entro con uncinetto, maglia alta e mi chiudo sulla terza catenella fatta all'inizio con una maglia bassissima. Ora io devo camminare qui nell'angolo, maglia bassissima, arrivo qua. Dobbiamo fare un altro lavoro, dobbiamo fare semplicemente un punto, dei punti bassissimi adesso. Questo ci serve per riprendere il tutto, quindi faccio un punto catenella, rientro qua, faccio un punto basso, poi 3 catenelle, rientro sempre nell'angolo, punto basso e lavoro un punto basso per ogni punto disponibile. E così via. Poi qui faccio 2 catenelle, rientro dove c'è la catenella e vado a fare un punto basso e poi faccio un punto basso per ogni punto disponibile. Essendo i punti granny formati da 3 maglie alte, abbiamo 3 punti bassi e poi abbiamo quello dell'aumento. 3 catenelle, 1 2 3 e faccio punto basso che è sempre nell'aumento, punto basso per ogni maglia alta, dove c'è la catenella faccio un punto basso, poi 2 catenelle che sono queste, punto basso e così via. È da fare per tutto il lato. Ci ritroviamo quando devo iniziare la quarta riga. Io sono arrivata a questo punto dove andrò a cambiare filato, quindi colore del filato, per farvi vedere la differenza. Però non siete obbligate, potete continuare a lavorare con lo stesso colore oppure cambiare colore ogni riga. Decidete voi in base ai vostri gusti. Infatti io andrò a utilizzare il rosa perché è un filato simile di spessore, anche perché il mio è solo un campione, non è che andrò a fare un progetto con questi colori ben precisi. Per chi non desidera cambiare colore, io ho finito qua. Dovete fare questo, maglia bassissima, spostarvi qui nello spazietto con una maglia bassissima. Arrivate lì, dovete fare quello che sto facendo io. Entrate semplicemente con l'uncinetto, che voi ce l'avete già perché avete fatto la maglia bassissima, poi punto catenella e un punto basso. Ora 3 catenelle di separazione, carichiamo e andiamo a fare un punto granny, ma non qui, bensì qua, quindi alla metà della mia mattonella. Fatto il primo punto, andiamo a fare 2 catenelle di separazione, carichiamo, rientriamo lì e facciamo un altro punto granny. In pratica abbiamo spostato gli aumenti dagli angoli alla parte centrale della mia mattonella. Poi 3 catenelle, qui entriamo, facciamo un punto basso, 3 catenelle e iniziamo a lavorare sull'altro lato. Carichiamo, punto granny, che in realtà facciamo l'aumento con un punto granny, 2 catenelle, un punto granny. Questo è da fare per tutti i lati. Ci ritroviamo qui per chiudere e per farvi vedere anche le prossime righe. Concludiamo insieme la riga facendo le ultime 3 catenelle e poi ci chiudiamo sul punto basso con una maglia bassissima. Eccola qua. Si prosegue in questa maniera, si entra in questo spazietto
facendo la maglia bassissima, poi ci si alza con 3 catenelle. Caricate, qui in questo spazio andiamo a lavorare un punto granny. Dopodiché andiamo a fare una catenella che ci serve per arrivare all'aumento, che è questo qua. L'aumento sarà sempre formato dal punto granny, 2 catenelle punto granny. In pratica abbiamo girato il centro della nostra mattonella, l'abbiamo proprio spostata. Una catenella, prendo su il filo, qui nello spazietto dove c'erano le 3 catenelle di base vado a fare un punto granny. In pratica vado a gestirmi sul lato qui, catenella che funge per questo punto di base, carico, punto granny, e comunque tra un punto granny e un altro c'è sempre la catenella in questa mattonella, perché è una mattonella classica, non è una mattonella granny molto stretta. Abbiamo la catenella, carichiamo e abbiamo l'aumento. Questo è da fare anche per le altre righe. Ora, finite le righe, ci ritroviamo per chiudere, vi faccio vedere un'altra e poi dopo vi farò vedere la mattonella finita. Chiudiamo la riga insieme facendo l'ultima catenella e mi chiudo con un punto bassissimo. Ora dobbiamo arrivare in questo spazietto qua, quindi semplicemente cammino con le maglie bassissime. Eccolo qua. Adesso negli spazietti dove ci sono le catenelle io devo lavorare dei punti granny. Mi alzo con 3 catenelle, carico e vado a fare le altre 2 in questo caso che mi mancano. Catenelle separazione, vado a fare l'aumento. Quindi da adesso in poi è molto facile. Lavorate tutte le righe delle quali avete necessità per creare il vostro progetto, cioè se volete delle mattonelle piccoline vi fermate di già, se volete una mattonella molto grande dovete continuare a fare tante righe col punto granny. Ora finisco questa riga e poi ci ritroviamo per vederla finita. Come ho detto prima, le righe dovete decidere voi quante ne avete bisogno in base a quello che dovete andare a creare. Una mattonella come questa è adatta per un qualsiasi progetto, dalle maglie alle borse, alle giacche, ai cardigan, a semplicemente un runner da mettere sul tavolo. I colori, come ho detto all'inizio, li decidete voi. Io ho scelto questi 2 perché sono quelli che mi sono capitati sotto mano, ma potete farli tanti colori, quindi multicolor, 2 colori, 3, o semplicemente utilizzate lo stesso colore. In quel caso non dovete neanche impazzire nel nascondere i cappietti, semplicemente iniziate col centro della mattonella e lavorate tutto quello che dovete lavorare. Io spero che sia un progetto utile, spero che vi piaccia e fatemi sapere sempre nei commenti cosa ne pensate. Per chi non mi conosce, se ha voglia di iscriversi, così riusciamo a metterci in contatto anche per altri video progetti, cioè YouTube vi avvisa quando vado a caricare delle novità, altrimenti ci si ritrova quando ci capita di rincontrarci. Bene, vi mando un grosso abbraccio, ci vediamo al prossimo video progetto.